ritorno alla vita, ma non è finita. Una canzone, quella del duo Bella Morea, per non dimenticare il genocidio nazista, partendo anche dalle memorie siciliane e da un giusto tra le nazioni, l'agrigentino Calogero Marrone, capo ufficio dell'anagrafe a Varese. Come il più noto Schindler, salvò centinaia di ebrei falsificandone i documenti. Venne deportato nel campo di concentramento di Dachau, dove morirà nel 1945, vedendo sparire sotto i suoi occhi tanti bambini. Attraverso gli studi abbiamo scoperto che un nostro conterraneo siciliano di Favara salvò migliaia di ebrei dalla Shoah. Trasmettere messaggi di speranza in particolar modo alle nuove generazioni, questo per non dimenticare mai e soprattutto riflettere sugli avvenimenti drammatici. I fratelli siciliani Emanuele e Francesco Bunetto sono cantautori pop world, originari di San Michele di Ganzeria, e prendono il loro nome, Bella Morea, dalla traduzione italiana di Bucura Amore, un canto nostalgico arbresh, ovvero in lingua albanese, sulla patria persa per sempre. Il nostro desiderio è quello di trasmettere i messaggi attraverso tematiche basate sulla legalità, sul sociale, sull'attualità. All'attivo il duo ha un album, Stereotipi, uscito nel 2022, numerose tournée che hanno portato note ed emozioni mediterranee in giro per il mondo.